Ma tu c'è un po' di sperare, ehi! C'è un po' di calma, c'è un po' di calma Mai Ancelo? Ci sei proprio tu, quattordici anni un po' di più Appalabile, che non l'hai, nel non passi da nonna mai Ancelo con il seguito, con il tetto Avello con il filo di piano, e vorrei금�arti via Ma lo so che è la donna di me La porta è chiusa male e tu O venghi tutto il sere e tu Mentre poco la sera ci dai Quello il sere non dormirò mai E tanto il tempo se ne va Non ti senti più con via Mi riesce a prenderla a coetà Tu me ne sono accorto prima E tanto il tempo se ne va Presioni e preoccupazioni E canzamentamente già Imposto di canzendomi Bravissimo Agrovo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Buongiorno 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 Grazie per la visione!